Questa video si propone di fare la luce sul lato nascosto della chiropratica. Tutti noi sappiamo che il chiropratico si occupa della spina dorsale e quindi concludiamo che la chiropratica aiuta persone con il mal di schiena. Questo è vero, ma è solo una parte della storia. Proviamo adesso di capire. Il motivo per cui la chiropratica è centrata sulla spina dorsale è che essa abrita il midollo spinale, l'estensione del cervello dentro il canale della spina dorsale. È un passaggio obbligatorio di tutti i messaggi che viaggiano dentro i nervi, tra il cervello e tutti i muscoli, e tutti gli organi e ghiandole. A distanza, il cervello controlla tutte le funzioni e gli organi mandano informazioni al cervello. Il cervello integra tutte queste informazioni e in risposta subito manda ordine a tutti gli organi e muscoli in modo di mantenere un livello di funzionamento ottimo. E questo tutta la vita, giorno e notte, senza interruzione. Quando questo lavoro si svolge in buone condizioni, siamo nello stato di salute. Purtroppo, in seguito a diversi microtraumi che occorrono durante la vita, dalla nascita in poi, si producono delle subluxazioni vertebrali. Si tratta di una piccola malposizione di una vertebra che però provoca grandi disagi. Subluxazioni possono accadere ad alcuni livelli della spina dorsale, dalla prima, l'Atlante, all'ultima, l'osso sacro. Ma certamente l'Atlante è la chiave di volta dell'edificio. Qui abbiamo il cervello e il midollo spinale, che passa attraverso il cranio, che prosegue dentro il canale della spina dorsale attraverso l'Atlante e l'epistrofeo. Questa è la posizione normale delle vertebre nelle sue rapporti. Questo invece è una situazione di subluxazione dell'Atlante. In questo esempio esiste una subluxazione a livello cervicale. Seguiamo il corso degli eventi. Il cervello manda un ordine che quando incontra la subluxazione viene modificato e a secondo delle fasci nervosi toccati coinvolge diversi organi, muscoli e ghiandole. In questo caso l'occhio, lo stomaco, la vesica e le parti lombare e cervicale. Il funzionamento di questi organi diventa sbagliato. All'inizio e per qualche tempo, da qualche giorni a qualche mese, i sintomi non si manifestano ancora. Poi, a misura che la debolezza aumenta, diversi sintomi appariscono a livello di questi organi. Adesso vediamo che cosa può succedere ai messaggi di informazione che gli organi mandano al cervello. In questo esempio, il cuore manda un'informazione che viene modificata al suo passaggio tra le vertebre cervicali. Il cervello riceve un'informazione sbagliata e quindi l'analisi è sbagliata. L'ordine che controlla il cuore è errato. Adesso il cuore inizia a funzionare male e diversi sintomi ne risulteranno, come tachicardia, aritmia, alta pressione, per esempio. Il problema con le subluxazioni è che possono esistere senza che uno avverte dolori a livello della spina dorsale. La ragione è che solo il 10% dei nervi sono coinvolti con la sensazione di dolore. Si può dire che ognuno di noi ha un tipo di subluxazione vertebrale dovuta a ripetiti microtraumi da quando eravamo bambini. E non lo sappiamo. Almeno
che un dolore della schiena ci manda da un chiropratico. L'esame comporta delle radiografie eseguite con delle proiezioni specifiche alla chiropratica, per essere in grado di determinare con precisione la posizione relativa delle vertebre. Il protocollo dell'esame clinico include palpazione, osservazione e misura degli squilibri della postura. In questo caso si vede un'inclinazione della testa, un dislivello delle spalle e del bacino, che produce finalmente una gamba in apparenza più corta dell'altra. All'origine di tutto quello una maggiore subluxazione dell'Atlante, che rappresenta un potenziale pericolo per l'integrità di funzionamento di tutto il corpo. D'una maniera o dell'altra diventa essenziale eliminare questa terribile subluxazione vertebrale. Però preferiamo il metodo dolce. La persona è sdraiata su lettini chiropratici che inducono un rilassamento totale, necessario per una bella esperienza dell'aggiustamento gentile specifico. L'atto chiropratico si chiama infatti aggiustamento. È un'arte sottile eseguito con precisione e specificità alla luce degli esami precedenti. In questo caso l'Atlante è sublussata verso la sinistra e occasiona un'interferenza maggiore. La vertebra viene aggiustata in modo che l'interferenza sparisce. L'aggiustamento restituisce l'integrità di controllo del corpo e permette la rigenerazione e magari la guarigione. Un'analogia classica dell'effetto della subluxazione è quella di una lampadina che non riceve più tutta l'energia dovuta e quindi la luminosità diminuisce. L'effetto dell'aggiustamento chiropratico è di restituire l'energia di cui il corpo ha bisogno per funzionare in modo ottimale. La ricerca ha dimostrato che l'indice immunitario delle persone sotto cura chiropratica è più elevato di quello della media della popolazione. Non è per caso che le persone che seguono una cura chiropratica sostenuta non si ammalano più con raffreddore o influenza. Si può pensare che anche gli altri disturbi ancora più gravi dovuti a una deficienza immunitaria possono essere evitati grazie a una comunicazione giusta tra cervello e tutto il resto del corpo. Per quello la chiropratica non consiste in una terapia, ma invece è un metodo naturale che favorisce la salute. Questo conclude la scoperta del lato nascosto della chiropratica.